Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. C'è carenza di medici e l'ASP è costretta a chiudere alcune postazioni di guardia medica nei giorni di festa nel comprensorio Cosenza-Savuto. Aumenta il lavoro per il pronto soccorso. I NAS pongono i sigilli ad 8 poliambulatori nel Regino, sono privi delle necessarie autorizzazioni. Un giovane di nazionalità marocchina è stato arrestato dalla squadra mobile di Cosenza per maltrattamenti in famiglia. L'uomo non accettava che la compagna avesse uno stile di vita occidentale. Vi racconteremo la tradizione delle comunità albanofone, una nostra troupe in diretta da San Benedetto Ullano, fra riti, canti e folklore. Studenti nei panni di cuochi e camerieri per un giorno al Pezzullo in occasione del pranzo solidale offerto ai senza tetto. Il Cosenza è partito alla volta di Venezia, della comitiva non fa parte Baclé, colpito nella notte da un attacco influenzale. Il Crotone sarà di scena a Benevento, in Serie C spicca il derby Regina Vibonese, rende Catanzaro gare casalinghe. Buon pomeriggio dalla redazione di Teleeuropa Network e ben ritrovati a questa nuova edizione in diretta del nostro telegiornale. In apertura parliamo di sanità, lo avete visto dai titoli, con la carenza dei medici che ha costretto l'ASP a chiudere alcune postazioni di guardia medica nei giorni proprio di festa nel comprensorio Cosenza-Savuto. Aumenta quindi il lavoro del pronto soccorso dell'Annunziata. La motivazione è questa: c'è carenza di medici, ergo guardie mediche chiuse tra il 24 e il 31 e 1 gennaio nel distretto di Cosenza Savuto. Questo significa che il carico di lavoro graverà tutto sul pronto soccorso dell'Annunziata. La situazione è gravissima, così come grave è il fatto che non ci siano sanitari disposti a fare le sostituzioni e così nei giorni più delicati sarà inutile rivolgersi alle postazioni di guardia medica. L'elenco delle criticità è lungo e riguarda Cosenza, Donni, Cirogliano, Domanico, Castiglione, Marano. Al momento non ci sono possibilità di manovra. Il direttore del distretto, Elio Bozzo, non può far altro che prenderne atto e informare la direzione generale dell'ASP cosentina. Anche questo ulteriore problemino mette in luce le stranezze del sistema sanitario calabrese, che forse paga il prezzo del commissariamento e con esso la mannaia del blocco del turnover e del niet per le assunzioni. Ma questa è un'altra storia che merita un approfondimento serio, senza sconti. Ma sia chiaro, ciò che i cittadini sperimentano sulla loro pelle oggi è il risultato delle scorribande che hanno attraversato la sanità calabrese negli anni delle vacche grasse. Adesso parliamo di cronaca, torniamo anche oggi ad occuparci dell'inchiesta Lande Desolate, lo facciamo con un servizio che ripropone proprio gli scatti che hanno caratterizzato questi giorni caldi della Calabria. Vi proponiamo alcuni scatti delle vicende che hanno attraversato la Calabria nelle settimane che si chiude. La cronaca l'ha fatta da padrona, restituendo l'immagine di una regione che stenta a liberarsi dei suoi vecchi vizi. È indubbio che l'inchiesta più pesante ha investito il mondo politico-istituzionale, lasciando strascici dolorosi e disseminando lo scenario calabrese di tanti dubbi e molte perplessità. Che sta accadendo in questa terra? Niente di più di ciò che è anche accaduto in passato. Il tempo, solo il tempo, ci dirà ciò che si è verificato e se tutto il materiale finito a riempire le pagine dell'inchiesta, Lande Desolate, supererà i passaggi previsti dall'ordinamento giudiziario. Al momento avventurarsi nei giudizi potrebbe risultare un'operazione improvvida. In questi casi la cautela è d'obbligo anche perché nessuno sa nulla dell'inchiesta se non ciò che è stato diffuso in conferenza stampa, così come nessuno ha elementi a sufficienza per giudicare l'operato delle persone coinvolte. Comunque vada, è una pagina nera per la Calabria, finita ancora una volta sui media nazionali, col suo carico di negatività e di inquietanti perché.
Ancora la cronaca con una notizia che arriva da Vibo Valentia, dove un incendio sulle cui cause sono in corso accertamenti da parte dei carabinieri è scoppiato all'interno di alcuni locali di uno stabilimento di Vibo che in passato ospitava l'azienda Mare Nostro, di proprietà del testimone di giustizia Vincenzo Ceravolo, specializzata proprio nell'iscatolamento del tonno. La struttura, ubicata in una zona industriale, era stata dismessa dopo il fallimento della società. In base a quanto è stato possibile apprendere, le fiamme avrebbero avuto origine dal pian terreno a far scattare l'allarme e la presenza di un'alta colonna di fumo che si è elevata in cielo. Solo l'intervento dei vigili del fuoco ha provveduto a spegnere le fiamme. Lo stabilimento, lo ricordiamo, è affidato a un curatore fallimentare da parte del Tribunale di Catanzaro. Adesso i nostri 100 secondi di cronaca. I carabinieri del NAS di Reggio Calabria hanno sequestrato 8 poliambulatori medici specialistici privati, tutti operanti nella città dello Stretto, risultati privi delle necessarie autorizzazioni sanitarie. Il valore complessivo delle strutture alle quali sono stati apposti i sigilli ammonta a circa 5 milioni di euro. I provvedimenti di sequestro, eseguiti in collaborazione con i NAS di Catanzaro e Cosenza, sono stati emessi dal GIP del Tribunale di Reggio. Durante le indagini è stato accertato che le strutture sanitarie erano state attivate, sebbene sprovviste della prescritta autorizzazione sanitaria al funzionamento. Non accettava lo stile di vita occidentale della convivente, per questo l'avrebbe aggredita e picchiata più volte, anche in presenza dei figli di 1 e 4 anni. Un trentenne marocchino è stato arrestato dalla squadra mobile di Cosenza per maltrattamenti in famiglia, lesioni, violenza privata e violenza sessuale. L'uomo, infatti, è accusato anche di aver costretto la convivente a subire violenza fisica e psicologica. La donna non ha mai denunciato, ma gli investigatori, al termine delle indagini coordinate dalla Procura di Cosenza, sono riusciti a ricostruire la vicenda e a raccogliere gli elementi utili che hanno portato il GIP ad emettere un'ordinanza di custodia cautelare in carcere. Beni mobili e immobili per un valore di quasi 2 milioni di euro sono stati sequestrati dalla Guardia di Finanza di Vibo nell'ambito dell'operazione denominata Little John a 4 persone, 3 dirigenti apicali dell'azienda in-house della regione Afor e l'AD della società finanziaria Coperfin SPA, alle quali la DDA di Catanzaro contesta i reati di peculato e turbata libertà degli incanti. Ed ora parliamo di un Natale super fortunato per il possessore del Gratta e Vinci, che in una ricevitoria di Rendi ha trovato proprio sotto l'albero ben 500.000 euro. Gianluca Pasqua. Eccola la scritta che è apparsa sotto l'argento del Gratta e Vinci doppia sfida al fortunato cliente della ricevitoria di Saporito a Rende. 500.000 euro vinti qualche giorno fa da uno scommettitore che ha acquistato il biglietto giusto dalla signora Irene Chiappetta. Non so se qualcuno o qualcuna, questo non lo so, speriamo che sia qualcuno che ne abbia bisogno e quindi questo gli auguriamo un buon Natale e un felice anno nuovo. Mi diceva che capita sempre in questo periodo, come se fosse un regalo di Natale o Capodanno, perché già nel 2000... Nel 2000 c'è stata un'altra vincita di 215 milioni al Super Enalotto ed è capitato proprio a fine anno, quindi diciamo che questo è un periodo fortunato. Da quando si è sparsa la voce, la ricevitoria è stata presa d'assalto. Abbiamo terminato quasi tutti i Gratta e Vinci, siamo rimasti proprio a secco, comunque lunedì ci sarà il riassortimento e avremo modo di poterli di nuovo vendere. Ci abbiamo provato anche noi, come al solito, ma nulla. Altri non si fanno convincere e continuano a ignorare la dea bendata. Lieto loro, chi ha vinto, insomma, sì. Però sono vizi, insomma, non ho mai giocato, non ci ho mai creduto più di tanto. No, sto bene così come sono. Accanto alla rivendita fortunata c'è un negozio di scarpe. Il titolare è il signor Marcellino di doppia sfida, ne ha comprati tanti, ma non quello vincente. È una somma che oggigiorno, viste le problematiche della società civile, fa un po' comodo a tutto, sia a chi le ha e soprattutto a chi non le ha. Speriamo che le ha vinte qualche persona bisognosa, insomma. Noi essendo a fianco abbiamo sentito soltanto l'odore. Adesso a Vibo, dove torna la fruibilità dei cittadini, l'antico battistero in piazza San Leoluca.
È stato definito un regalo di Natale e tale deve essere considerato perché è inserito in quella più generale idea di chi vorrebbe fare di Vibo Valentia un museo diffuso all'aperto. In attesa che si concluda il lavoro di consegna definitiva del Parco Archeologico Cittadino, si può salutare questo come un primo evento di buon auspicio. I resti dell'antico battistero di Piazza San Leluca, dall'alto valore storico-archeologico, sono ora fruibili alla visione di chiunque grazie all'allestimento, realizzato con vetri antisfondamento inseriti in uno scheletro in corten, materiale particolarmente resistente che alla vista dà un curioso effetto ruggine. Finita la lunga attesa, ora nella piazza del Duomo l'importante reperto può fare bella mostra di sé, ulteriore testimonianza della ricchezza del patrimonio storico che nei millenni Vibo Valentia custodisce al proprio interno. Un primo stralcio ha permesso di costruire l'impalcatura metallica che per moltissimi mesi è stata ricoperta da un telone verde, lasciando il tutto come un cantiere a cielo aperto, con quel che ne conseguiva in termini di salvaguardia del bene. Ora, come un gradito e quasi inatteso per la lungaggine dei tempi regalo di Natale, ecco finalmente la conclusione del lavoro e la possibilità di ammirare questo bene prezioso. Ed ora ci colleghiamo con la nostra troupe per raccontarvi la tradizione delle comunità albanofone. Ci troviamo a San Benedetto Ullano, fra riti, canti e folklore. Vedo proprio in collegamento la nostra Isabella Roccamo. Isabella. Sì, buon pomeriggio e vogliamo iniziare questo collegamento proprio così, con la musica delle zampogne. E questa è una delle tradizioni di San Benedetto Ullano. Intanto iniziamo proprio dalla musica, la tradizione musicale. Questa è una zampogna antichissima. Sì, è una zampogna, il tipo di strumento è antico, si chiama surdulina, è tipico strumento dei paesi arbresci. Bene, guardate che bella accoglienza, tra poco vedremo anche questo vestito, vedremo la particolarità di questo vestito e vi dico subito che ci sono ancora delle signore qui a San Benedetto Ullano che utilizzano quotidianamente questi vestiti della tradizione. Raggiungiamo il sindaco Rosaria Amalia Capparelli, vedete che bella accoglienza, ci sono i giovani, c'è la chiesa, ci sono i prodotti tipici del territorio, insomma tutti insieme per tenere vive le tradizioni del territorio. Sindaco. Sì, buonasera, Mirsena Erdit è il nostro saluto Arbresh. Sì, ci proviamo con forza, con volontà a tenere vive quelle che sono le nostre tradizioni, tradizioni antichissime, tradizioni importate dall'Albania, ma tradizioni che poi si fondevano con quelle che erano nel territorio, perché la storia di San Benedetto è proprio una storia di integrazione, una storia di legami tra le persone che arrivarono qui più di 500 anni fa con le persone che trovarono qui, e quindi questo lo ritroviamo per esempio anche nei dolci, perché sono dolci sia tipici arbresci ma anche dolci calabresi, insomma, e quindi per noi è importante. Anche nella musica. Anche nella musica, infatti uno degli eventi del nostro eventi in festa del Natale ci sarà domani e avremo sia la strina calabrese sia le sonorità che avete appena ascoltato dal nostro amico Lenin, tipiche della tradizione arbresce. Vediamo adesso della legna catastata. Questo è un altro momento importante del Natale qui a San Benedetto Ullano, perché cosa accadrà il 24, il giorno della vigilia? Sì, è un'antichissima tradizione anche questa, è
la tradizione dei fuochi beneauguranti. In genere nelle vigilie ci sono questi fuochi e si accende subito dopo cena ed è anche adesso un momento di riunione della collettività. È un fuoco beneaugurante, si aspetta la mezzanotte e ha anche una bella tradizione, perché in passato, ma anche adesso, i ragazzi giravano per raccogliere legna, per avere ciocchi di legna, per creare questa catastra, e questa è in divenire, ancora fino alla vigilia diventerà molto più grande, molto più bella. Perché ognuno viene qui e porta il pezzetto di legno per partecipare a questa festa. Sì, è proprio così, proprio così. Allora, si chiama Fungarena. Bene, vediamo, dicevamo prima del vestito, no? Della tradizione. Intanto quanti anni ha questo vestito? Diciamo che la gonna potrà avere un 90 anni, perché era della mia bisnonna, mentre la parte superiore è stata riprodotta, perché poi con il tempo, l'usura, non mantengono più la loro integrità, i tessuti. Questo è un vestito di mezza festa, non è il vestito da matrimonio, però ha alcuni pezzi che fanno parte del vestito di matrimonio, come il copricapo, che si chiama chesa, che veniva indossato solo dalle donne sposate, il velo indossato sulla testa dalla sposa, poi abbiamo la gonna che si chiama zoha. Nel vestito della sposa è prevista anche una sottogonna che si chiama sutta zoha, di un colore diverso rispetto alla gonna che sta di sopra, appunto per farsi vedere. Questo giubbetto si chiama gipuni, questo qui è camisola e questa è kumisha. Che bello, insomma, recuperare, come dicevamo prima, che ci sono anche delle donne che continuano ad indossare l'abito della tradizione. Allora, sono tanti gli eventi, c'è questo coinvolgimento, dicevamo, dei giovani del centro, della chiesa. Qui abbiamo il parroco insieme a noi, quindi sarà un Natale ricco di iniziative. Sì, ci teniamo a coinvolgere tutte le organizzazioni del territorio, quindi non solo l'amministrazione comunale, ma anche la parrocchia, anche la Proloco, quindi abbiamo creato un cartellone che cercasse di venire incontro un po' non solo alla tradizione, ma anche alle novità, alle nuove sonorità. Oggi per esempio ci sarà il coro parrocchiale con i canti natalizi, domani, come vi dicevo, questo incontro fra la musica Arbresh e la musica elastrina cosentina, e settimana prossima avremo uno spettacolo pirotecnico e di fuochi per i bambini, e poi chiuderemo il 4 con la presentazione della toponomastica, perché abbiamo ricreato abbiamo rinominato quasi tutte le strade del paese con personaggi della cultura Arbresh, quindi per noi è una cosa molto importante. Noi ricordiamo San Bene del Tullano, è un centro italo-albanese a 25 km da Cosenza, circa 1500 abitanti. Voi cercate proprio di tenere vive queste tradizioni, soprattutto da trasmettere alle giovani generazioni, perché c'è il rischio che un po' la tradizione, la storia, gli antichi riti possano perdersi. Sì, e in questo noi facciamo veramente una battaglia quotidiana, lo facciamo perché siamo particolarmente attenti a questa cosa. La nostra è una tradizione che continua da 500 anni, si è trasmessa oralmente e noi cerchiamo di continuarlo con le canzoni, con il cibo, perché abbiamo anche dei cibi nostri tradizionali, con il nostro rito che è meraviglioso, è un rito orientale bizantino, e ci sono riti veramente pieni di significato, particolarmente coinvolgenti, particolarmente affascinanti, veramente suggestivi, ecco, particolarmente suggestivi, e noi cerchiamo di conservarli gelosamente, però anche di farli conoscere, perché molto spesso, pur essendo vicini alla città, non siamo conosciuti, ed è un patrimonio che veramente non può essere disperso. Davvero una bellissima accoglienza, sì, qui da San Benedetto. Sì, siamo in chiusura, allora vi volevamo, se c'è tempo, salutare. Sì, con un altro piccolo brano e poi vi restituisco la linea. Sì, mi chiedono i colleghi di portare qualche dolcino che vogliono assaggiare questa tradizione tipica. Sicuramente, sicuramente. Grazie.
Fogna. Noi chiudiamo il collegamento, parliamo ancora di Natale perché Natale è anche solidarietà con il pranzo speciale organizzato dall'Istituto Pezzullo di Cosenza. Per il secondo anno consecutivo ha offerto qualche ora di spensieratezza e tranquillità ai più bisognosi. Il laboratorio di informatica si è trasformato nella dispensa, la sala polifunzionale è diventata la mensa, i ragazzi del Pezzullo suonano e cantano le canzoni di Natale, altri portano cibi e bevande a tavola. È il pranzo speciale organizzato dall'Istituto di Via Popilia che per il secondo anno consecutivo ha offerto la possibilità a 50 persone di trascorrere qualche ora circondate dalle attenzioni e dal calore. Io sono molto contenta di questa macchina organizzativa, un po' tutta la comunità scolastica si è messa in movimento, in tutte le persone diciamo, disponibili a dedicare il loro tempo, quindi abbiamo il personale ATE, il personale docente, abbiamo fatto diciamo, una raccolta per poter realizzare questo pranzo solidale. Non è un solo evento di accogliere le persone, ma proprio aprire al territorio quello che è il nostro voler fare del bene. C'è padre Fedele Bisceglia che ha aiutato i docenti a individuare i commensali da invitare insieme alle due parrocchie di riferimento della zona. Cristo Re e la parrocchia di San Francesco Nuovo, che sono proprio le due parrocchie agli antipodi di questa strada storica famosa in cui il Pezzullo rappresenta il centro. Insieme all'Istituto Pezzullo c'è l'Istituto Quasimodo che è proprio anch'esso sulla strada di Via Popilia, e i ragazzi del Quasimodo saranno qui oggi presenti proprio a servire e a sedersi insieme ai nostri ospiti per condividere lo spirito natalizio. I ragazzi hanno risposto con entusiasmo. Per un giorno al Pezzullo è stata data una lezione di vita. Ci teniamo molto a realizzare questo progetto e a fare qualcosa per la comunità, soprattutto per la nostra comunità e per rendere diciamo, la società migliore, visto che noi siamo i prossimi ad accedervi. La scuola non deve soltanto trasmettere, non deve solo trasmettere conoscenze, ma deve dare comunque la possibilità di formare delle persone, dei cittadini attivi. E a proposito di Natale ci spostiamo al Teatro Morelli di Cosenza per il concerto natalizio organizzato dall'Istituto Comprensivo Rende Commenda. Quando la musica incontra la passione, l'amore e la professionalità, allora diventa magia, proprio quella che si è avvertita sul palcoscenico del Teatro Morelli durante il concerto della giovanissima orchestra della scuola secondaria di primo grado De Coubertin, diretta dal maestro Andrea Perri. Sono 60 ragazzini di età fra gli 11 e i 12 anni, giovanissimi perché comunque lo strumento musicale in questa scuola c'è solo da 3 anni, però abbiamo già all'attivo 2 concorsi, 2 primi premi fatti in concorsi nazionali e comunque veramente sono ragazzi che hanno tanta voglia di fare musica. Tanti momenti emozionanti, a partire dall'esibizione del coro del liceo musicale Lucrezia della Valle, a finire con il coro delle classi quinte della scuola primaria Stancati, preparati con amore e pazienza dalle loro insegnanti. Tutti i docenti di strumento sono stati coinvolti in questa splendida avventura musicale, i maestri Sara De Cicco, Maria Piro, Marco Clarizio e Salvatore Fiorentino. Tanti i brani proposti in scaletta, dai Carmina Burana, passando per la polca del Chiacchiericcio fino a Jingle Bells. Orgoglio e soddisfazione espressi dalla dirigente dell'Istituto Comprensivo Rende Commenda, Rosalba Borrelli. Questa è una giornata da ricordare perché dopo il terzo anno della nostra orchestra, dopo 3 anni già siamo su un palco appunto del Teatro Morelli, e per me è una grande gioia anche perché ripaga l'impegno degli alunni innanzitutto, dei genitori che accompagnano i propri figli durante le ore pomeridiane e anche e soprattutto dei professori che sono ottimi musicisti. Restiamo a teatro, ora parliamo appunto però di rassegne teatrali con la 17ª edizione di Prima Fila, una rassegna di teatro e musica itinerante che parte proprio da Mormanno questa sera alle 21 con lo spettacolo di Simone Schettino, One Man Show, e poi toccherà a Castrovillari, Corigliano Rossano e anche 2 appuntamenti a Rende. Il nostro ospite, il direttore artistico Benedetto Castriota, che ci svela appunto le novità di questa edizione. Buon pomeriggio. Grazie per averci invitato a questa presentazione della 17ª edizione di Prima Fila. Sono 17 anni che
andiamo in scena, e questa volta sono 11 gli spettacoli che mettiamo in cartellone, partendo stasera che ci sarà Simone Schettino, fino ad arrivare al 26 dicembre con la 17ª edizione del Festival della Comicità. E poi c'è questo segmento che dicevamo che riguarda un po' la programmazione al Teatro Sibaris, con Il Piccolo Principe il 27 dicembre, dedicato a tutti i bambini, anche per loro uno spazio molto interessante, perché è doveroso, insomma, avvicinare i più piccoli alla polvere del palcoscenico. Poi il 28 ci sarà Marco Marzocca e Stefano Sarcinelli, il 29 serata d'eccezione con il grandissimo grande attore Giancarlo Giannini, con un quartetto di tutta eccezione, con Marco Zurzolo, famoso sassofonista, che ha accompagnato tra l'altro anche Pino Daniele, insomma, quindi grande spettacolo, per poi concludersi questo primo segmento con Mi è scappato il morto, uno spettacolo gratuito che faremo il 30 dicembre, sempre al Teatro Sibaris. Segmento per quanto riguarda il Teatro Metropol con Francesco Cicchella il 25 gennaio, per poi avere Giobbe Covatta il 22 febbraio, mentre al Teatro Garden di Rende, così accontentiamo anche il direttore che insomma sarà presente, con Massimo Lopez e Tullio Solenghi il 5 febbraio e la grandissima e fantastica Anna Maria Barbera il 2 marzo. La novità insomma di quest'anno è che è uno spettacolo itinerante che toccherà vari teatri della provincia di Cosenza. Vari teatri, abbiamo cercato, visto che sono 17 anni, insomma, di così pianificare una programmazione su tutto il territorio. Dimenticavo che concludiamo il 23 marzo con il grande concerto delle Orme al Teatro Sibaris, sempre di Castrovillari, che conclude l'intera manifestazione, e speriamo insomma che gli spettatori siano presenti e si emozionino come noi ogni anno. Grazie a Benedetto Castigliata, direttore artistico proprio della rassegna in prima fila. Ricordiamo lo spettacolo di questa sera proprio con Simone Schettino a Mormanno. E adesso parliamo di calcio, perché c'è la Serie B e la Serie C che tornano in campo domani. Il Cosenza è partito alla volta di Venezia, però senza Alain Baclé. Cosenza e Crotone si scambiano gli avversari e ai lupi domani toccherà il Venezia di Zenga, che 7 giorni fa ha spaventato lo Scida. I pitagorici invece saranno di scena a Benevento dalle streghe passate indenni dal Marulla. I lupi tornano al Penzo per ritrovare punti e certezze anche in trasferta dopo la battuta d'arresto di La Spezia. Braglia vuole che i suoi rossoblù mostrino la personalità giusta contro un avversario tosto. 15 anni sono tanti. Il Venezia sta facendo, ultimamente da quando è arrivato Zenga, sta facendo grandi cose, una squadra forte, era costruita per il playoff minimo, perciò noi ce la andiamo a giocare con la consapevolezza che anche noi abbiamo i nostri mezzi per potergli fare male. Tutto qui, poi dopo i 3, i 4, i 5 sono tutti numeri, quello che conta è avere l'atteggiamento giusto. Niente presunzione, niente voli pindarici, ma consapevolezza di potercela giocare fino alla fine e sperare di portare a casa qualcosa che per noi sarebbe molto importante. In avanti toccherà a Maniero, vista l'assenza di Baclé, fermato a casa da un attacco influenzale. Palmiero dovrebbe essere confermato in cabina di regia. Gli isolani invece hanno un ottimo ruolino di marcia e nelle ultime gare casalinghe hanno sempre conquistato l'intera posta in palio. Partita difficile contro una squadra molto organizzata, cambiano spesso sistema di gioco, non danno punti di riferimento, e quindi dobbiamo concentrarci su quelle che sono le nostre qualità e le nostre forze. Le insidie sono sempre dentro nel modo di giocare degli avversari, nel rispetto che bisogna avere delle squadre avversarie, pensando che tutti hanno dei giocatori di livello che possono in qualsiasi momento cambiare il corso di una partita. Il Crotone giocherà domenica sera allo Stadio Vigorito. L'obiettivo per i giallorossi è tornare al successo casalingo dopo lo stop con l'Hellas e il pareggio fuori casa con il Cosenza. Ma Oddo punta a conquistare la prima vittoria dal suo arrivo e spera di farlo magari prima di Natale. La prima partita che ci vedrà vincere sul campo vorrei dire che sarà la partita da cui ripartire, e noi non possiamo far altro che continuare a lavorare quello che stiamo facendo e limare quelli che sono
quegli errori che ci fanno perdere le partite, perché poi oggettivamente perdiamo punti per errori grossolani, per errori sicuramente evitabilissimi, che nel calcio ci stanno, però quando diventano tanti fanno male, insomma. In Serie C svolta nella FEIR Regina c'è un nuovo gruppo che avrebbe acquisito il pacchetto societario, ma al momento resta top secret. Intanto alle porte c'è il derby in notturna con la Vibonese. Gare casalinghe invece per Rende e Catanzaro, che ospiteranno domenica la Viterbese ed il Siracusa. E io finisco qui, vi lascio alle previsioni del tempo. Grazie per averci seguito e buon proseguimento con i nostri programmi. Arrivederci. Ci avviamo al Natale sotto la protezione dell'anticiclone delle Azzorre, che tiene lontano correnti fredde e maltempo. Ad ogni modo non mancheranno nubi sparse dovute alla presenza di venti umidi occidentali. Diamo quindi uno sguardo al tempo previsto sulla Calabria per le prossime ore. Oggi addensamenti nuvolosi sulla fascia tirrenica, altrove sereno o poco nuvoloso. Temperatura in aumento. Domani ancora nubi sparse sulla fascia tirrenica, dove non ne si esclude qualche pioviggine. Altrove sereno o poco nuvoloso. Temperature sopra le medie del periodo. Passiamo allo stato di mari e venti. Oggi mari mossi eccetto lo Ionio Crotonese, che risulterà calmo o poco mosso, essendo sottovento ai venti di ponente che spireranno su tutta la regione. Domani continueranno a soffiare deboli venti occidentali, i mari ancora mossi eccetto lo Ionio Crotonese, che sarà calmo o poco mosso. Prima di salutarci vi ricordo il nostro sito web www.meteoincalabria.it e la nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app.